stagione delle brume e dei frutti maturi. Amica dolcissima del sole che si compie, tu cospiri con lui per ricoprire d'oro le viti distese tra i tetti di paglia e per piegare alberi muschiosi col peso di mele turgide ricolme. Tu cospiri con lui perché si gonfi la zucca e di gheriglio dolce si colmi la nocciola e perché i fiori più tardi ancora più saprano e soffrano alle api ed esse pensino che non avranno fine i giorni caldi perché l'estate ha colmato oltre l'orlo gli alveoli. Chi non ti ha vista tra le tue ricchezze ti si può trovare sdraiata nel granaio, libera dal pensiero della mietitura, mentre il vento capriccioso ti solleva i capelli, oppure addormentata sulla zizzania sparsa, inebriata dal fiato dei papaveri mentre la tua falce separa il grano nuovo dai fiori attorcigliati. Talvolta, come una spigolatrice col carico sul capo, attraversi il ruscello restando ben eretta, e spesso osservi con pazienza al torchio del vino l'ultima colata fluire lentamente. Dove sono le canzoni di primavera? Dove sono ora? Non pensarci. Anche tu hai la tua musica. Quando da una coltre di nuvole fiorisce il giorno che muore e un colore soffice di rosa tocca le brughiere, dai salici del fiume sale un coro lamentoso di minuscoli insetti sospinti in alto a nugoli dal vento vivo e sprofondanti nel soffio che muore, mentre dal fondo delle colline si leva un velato di agnelli e i grilli cantano e con acuto trepido fischia dal campo il pettirosso e in cielo garriscono le rondini raccolte.